Vedere un mondo in un grano di sabbia e un universo in un fiore di campo, possedere l'infinito sul palmo della mano e l'eternità in un'ora. Gli auguri dell'innocenza, William Blake Suonavo lo zuffolo per un selvaggio cammino. Suonavo canzoni di allegria e di piacere quando vidi sopra una nuvola un bambino che rideva e mi disse suona una canzone, una sull'agnello. Così io la suonai. Era Gaio il mio cuore. Suonatore di zuffolo. Quella canzone, ancora. Così io la suonai. Lui pianse ad ascoltare. Lascia ora lo zuffolo, il tuo felice zuffolo. Cantami i canti di chi è felice. Cantai la stessa canzone ancora. E lui piangeva di gioia ad ascoltare. Suonatore di zuffolo. Suonatore di zuffolo. Siediti. Siediti. E scrivi. I canti. Fanne un libro. Che tutti lo legano. Così disse e scomparve alla mia vista. E io strappai una canna vuota. E ne feci una penna rustica. E dipinsi le acque chiare. E scrissi le mie canzoni felici. Che ogni bambino con gioia può ascoltare. Un sogno. Una volta. Un sogno. Ha tessuto un'ombra. Sul mio letto custodito dall'angelo. Era. Una formica. Aveva perso la strada. Sull'erba. Dove credevo di giacere. Tormentata. Confusa e infelice. Buia. Sorpresa dalla notte. Logorata dal viaggio. Sopra un rametto intrecciato. Con il cuore spezzato. L'audì dire. Oh. I miei bambini. Ora piangono. Sentono. Ora. Il loro padre che sospira. Ora. Guardano fuori. Lontano. Per vedermi. Ora tornano. E piangono per me. Pietoso. Versai una lacrima. Ma vedi. Una lucio la vicino. Che rispose. Chi è. L'essere lamentoso. Che chiama il guardiano della notte. Io faccio luce al suolo. Mentre fa il suo giro. Lo scarabeo. Segui ora il suo ronzio. Piccolo viandante. Affrettati. A casa. La bambina perduta. Nell'avvenire. Io. Profeta. Vedo la terra dal suo sonno. Fissatevelo bene. Sorgere. E cercare il suo creatore mite. E il deserto selvaggio. Diventare un giardino tenero. In un paese del sud. Dove il rigoglio dell'estate. Mai. Viene meno. L'amabile Lica stava. Aveva sette estati. L'amabile Lica. Aveva vagato a lungo. Ascoltato il canto di alati selvaggi. Dolce sonno. Vieni da me. Qui. Sotto quest'albero. Il padre. La madre. Piangono. Lica. Lica. Dove può essere? Nel deserto selvaggio. Perduta. È la vostra bambina. Come può dormire Lica. Se sua madre piange. Se il cuore le duole. Lica deve vegliare. Se la madre dorme. Lica. Non ha da piangere. Notte cruciata. Cruciata. Su questo deserto che brilla. Si alzi la tua luna. Mentre io chiudo gli occhi. Dormiva. Lica. Intanto le fiere. Uscite a predare. Giunte. Dalle loro tane. La videro addormentata. Si fermò il leone. Come un re. E guardò la vergine. Poi in gioia. Altò. Su quel terreno. Sacrato. Leopardi. Tigri. Le giocavano intorno. Mentre lei dormiva. Il vecchio leone. Chinava la sua criniera d'oro. E lecca il suo petto. E il suo collo. Dai fiammanti occhi. Lascia cadere lacrime di rubino. Mentre. La leonessa. Le scioglie le vesti sottili. E nuda. Addormentata. La portano alle loro tane. La bambina ritrovata. Tutta la notte in piena. Il padre e la madre di Lica. Vanno per valli profonde. Mentre i deserti piangono. Stanchi abbattuti. E resi rocchi dal gemere. Dandosi il braccio. Per sette giorni. Seguono i sentieri del deserto. Sette notti dormono. Tra le ombre fonde. E si sognano di rivederla. Affamata nel deserto. Pallida. Per le vie inesplorate. L'immagine sognata si aggira. Affamata in lacrime. Debole. Con sordi pietosi gridi. Si alzò dalla sua angoscia. La madre. Tremante ripartì. Ma i piedi erano deboli. Non poteva andare. Più. Avanti. La prese in braccio il padre. La portò con il suo dolore. Sinché sul loro ultimo cammino. Appare disteso un leone. Fu inutile voltarsi. La sua pesante criniera. Li mise a terra. Subito. E maestoso camminò intorno a loro. Lui rifiuta la sua preda. Si placa la paura. Lecca le loro mani. Ora resta in silenzio. Lì. Accanto. Lo guardano negli occhi. Pieni di sorpresa. E scorgono uno spirito. In un'armatura d'oro. Sul capo una corona. Sulle sue spalle. Giù. Fluivano i capelli d'oro. Finite. Le loro ansie. Seguitemi. Lui disse. Non piangete per la bambina. Al fondo del mio palazzo. L'ica è addormentata. Allora lo seguirono. Dove la visione li conduceva. Evitero la bambina a dormire. Tra le tigri selvagge. Ancora oggi abitano. In una valletta isolata. Non temono l'urlo del lupo. Né del leone il ruggito. Agnello. Agnellino. Chi ti fece? Tu lo sai. Chi ti fece? La vita. Il pascolo ti ha dato. Accanto al fiume. Sul prato. È una veste deliziosa. La più dolce. Di lana luminosa. È una voce così tenera. Da fare liete tutte le vallate. Agnellino. Chi ti fece? Tu lo sai. Chi ti fece? Agnellino. Te lo dico. Lui ha il tuo stesso nome. Perché si disse l'agnello. Lui è mite. Lui è buono. Lui diventò un bambino. Io bambino. Tu agnello. Da lui prendiamo il nome. Agnellino. Sì benedetto. Agnellino. Sì benedetto. Il fiore. Passero gaio. Gaio. Sotto le foglie così verdi. Un fiore felice ti vede. Veloce come una freccia. Che cerchi la tua stretta culla. Vicino al mio petto. Pettirosso carino. Carino. Sotto le foglie così verdi. Un fiore felice ti sente. Che piangi. Che piangi. Pettirosso carino carino. Vicino al mio petto. Il verde eccheggiante. Il sole sorge. E fa felici i cieli. Liete. Le campane suonano. Per salutare la primavera. La lodola e il tordo. Gli uccelli di fratta cantano. Intorno più forte. Al suono rallegrante delle campane. E noi giochiamo intanto. Sul verde eccheggiante. John dai capelli bianchi. Ride. E non gli importa. Siede sotto a una quercia. Tra gente della sua età. Ridono. Se giochiamo. E dicono all'improvviso. Così. Così erano le gioie. Anche per noi. Quando eravamo bambine e bambini. Così. Anche la nostra festante giovinezza. Sul verde eccheggiante. Si stancano i piccoli. Non c'è più allegria. Il sole tramonta. E i giochi terminano. Nel grembo delle loro mamme. Molte sorelle e fratelli. Come nei nidi. Gli uccelli. Sono pronti per il riposo. Non ci sono più giochi. Allegria. Sul verde che imbuia. L'immagine divina. Pietà, misericordia, pace e amore. Pregano tutti quelli che soffrono. E a queste virtù che s'andare a sollievo. Dopo rivolgono le loro grazie. Perché pietà, misericordia, pace e amore. È Dio, il nostro padre caro. E pietà, misericordia, pace e amore. È l'uomo, suo figlio. Di cui ha cura. Misericordia ha il cuore d'uomo. Pietà ha dell'uomo il volto. Amore, umana forma divina. E pace, a vesti d'uomo. Così tutti gli uomini di ogni paese. Quelli che pregano quando soffrono. Pregano l'umana forma divina. Pietà, misericordia, pace e amore. E tutti devono amare l'umana forma. In tutti, nei pagani, turchi, giudei. Dov'è misericordia, pace e amore. Lì c'è Dio. Lo spazzacamino. Quando morì mia madre, io ero appena un bimbo. Mi dette via mio padre, che potevo appena gridare e appena piangere. Così i vostri camini io spazzo e dormo nella fuliggine. C'è il piccolo Tom Drake, che urlò quando il suo capo, riccio come il dorso di un agnellino, fu rasato. E io gli dissi, zitto Tom, non prendertela, se il tuo capo è calvo. Più non potrà guastare i tuoi capelli chiari, la fuliggine. Così lui si chiamò. E proprio quella notte, mentre dormiva, Tom ebbe una visione. Mille spazzacamini, Dick, Joe, Ned, Jack, erano tutti rinchiusi in mille bare nere. E venne allora l'angelo dalla chiave di splendore. E aprì le bare e li lasciò liberi. Giù per un verde piano, saltando, ridendo, corrono a lavarsi nel fiume e a brillare nel sole. Allora nudi, candidi, dimenticate le borse, salgono sulle nuvole, fanno giochi col vento. E l'angelo disse a Tom che se fosse stato buono avrebbe avuto Dio per padre e mai poteva mancargli la gioia. Così Tom si svegliò. Noi ci alzammo nel buio, prendemmo borse e spazzole per il nostro lavoro. Era freddo il mattino, ma Tom felice e al caldo. Così quelli che fanno il proprio dovere. Non hanno da temere danno. La gioia appena nata. Io non ho nome. Sono nata due giorni fa. Come ti chiamerò? Felice sono. Gioia mi chiamo. Una dolce gioia ti tocchi. Cara gioia. Dolce gioia di due giorni. Dolce gioia ti chiamo. Tu sorriti, io canto intanto. Una dolce gioia ti tocchi. E pastore. Come dolce la sorte del pastore. Dal mattino alla sera va errando. Seguirà tutto il giorno il suo gregge. Cantando le lodi. Cantando sempre. Lui o degli agnelli innocenti che chiamano. Le madri che teneramente rispondono. È in guardia mentre loro sono in pace. Sanno che il loro pastore è lì, accanto. Notte. Il sole scende in occidente. Brilla la stella della sera. Muti ormai sono i nidi. Al mio devo tornare. La luna come un fiore. Nell'alta dimora del cielo. Con silenziosa delizia. Siede e sorride nella notte. Addio campi verdi e felici. Boschetti dove le greggi gioivano. Dove gli agnelli brucavano. Muovono silenziosi i piedi degli angeli splendidi. Non visti. Benedizioni versano. E gioie. Senza mai cessare. Su ogni germoglio e ogni fiore. Su ogni petto che dorme. Guardano in tutti i nidi lieti. Dove gli alati stanno al caldo. Visitano le tane di ogni fiera. Che nessuna abbia danno. Se vedono uno che piange. Che piange invece di dormire. Versano sonno sul suo capo. E seduti lo stanno a vegliare. Quando i lupi e le tigri urlano. Per predare. Gli angeli hanno pietà. Piangendo cercano di distogliergli dalla loro sete. E salvare le greggi. Ma se quelli terribili attaccano. E angeli più cauti. Accolgono le anime miti. Perché nuovi mondi ereditino. E gli occhi vermigli dei leoni. Si riempiranno di lacrime d'oro. Avranno pietà dei teneri gridi. E intorno agli ovili diranno. Per la sua mansuetudine. Per la sua salute. Il male è cacciato. Dal nostro giorno immortale. E ora. Accanto a te. Agnello. Che belli. Possono giacere e dormire. Pensare a lui che portava il tuo nome. E pascolare con te. E piangere. Lavata nel fiume della vita. La mia lucente criniera brillerà. Per sempre. Come l'oro. Splenderà. Mentre io. Farò il guardiano del greggio. Ninna nanna. Dolci sogni. Fate ombra. Sul capo amato del mio bambino. Dolci sogni. Di belle correnti. Dai raggi lieti e silenti. Lunari. Dolce sonno lanuginoso. Fa. Delle tue ciglia una corona bambina. Dolce sonno. Angelo mite. Vola. Sul capo del mio bambino. Dolci sorrisi nella notte. Volteggiate sulla mia gioia. Dolci sorrisi. Di madri. Sorrisi. Incantino. La notte interminabile. Dolci lamenti. Sospiri di colomba. Non caccino il sopore dai tuoi occhi. Dolci lamenti. Più dolci sorrisi. Incantino. I lamenti di colomba. Dormi. Dormi. Bel bambino. Tutto il creato in un sorriso. Si è addormentato. Dormi. Dormi felice. Dormi. Mentre tua madre piange su te. Dolce bimbo. Nel tuo volto scorgo una sacra immagine. Dolce bimbo. Un di come te fu il tuo fattore. E per me pianse. Per me pianse. Per te. Per tutti. Quando fu anche lui un bambino. Possa tu sempre vedere la sua immagine. Volto celeste. Che ti sorride vicino. Sorride su di te. Su di me. Su tutti. Lui. Che si fece bambino. I sorrisi appena nati. Sono i suoi sorrisi. E incanta. E placa la terra. E il cielo. Il bambino perduto. Padre. Padre. Dov'è che vai? Oh. Non camminare così in fretta. Padre. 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 Parla al tuo bambino. O se no. Io sarò perduto. La notte era scura. Nessun padre c'era. Il bambino era umido di rugiada. La pozza profonda. E il bimbo. E via. Volò la nebbia. Il bambino ritrovato. Il bambino. Perduto nella palude solitaria. Guidato dalla luce che vagava. A piangere prese. Ma Dio sempre vicino a lui. Apparve. Come suo padre. Nel biancore. Baciò il bambino. E lo guidò per mano. Sino alla madre lo portò. Che pallida. In pena. Per la valletta solitaria. Lo andava cercando. E piangeva. Canto della governante. Quando le voci dei bimbi si odono sul verde. E si ode a ridere sulla collina. E il cuore si riposa nel mio petto. E tutto è quieto. Venite a casa bambini. Il sole è andato giù. E le rugiade della notte salgono. Venite. Venite. Cessate i giochi. E andiamo via. Finché nei cieli il mattino apparirà. No, no. Giochiamo. Perché è giorno ancora. Noi non possiamo andare a dormire. E nel cielo i piccoli alati volano ancora. E le colline sono coperte di pecore. Va bene. Andate a giocare. Finché la luce vi è meno. Poi andate a dormire. E i piccoli saltano. Urlano e ridono. Tutte le colline neiccheggiano. Giovedì santo. Era giovedì santo. Con i volti innocenti. Puliti. I bambini camminavano a due a due. A due. Vestiti di rosso, verde e blu. E gli anziani mazzieri camminavano. Davanti. Con i bastoni bianchi come neve. Finché nell'alto duomo di San Paolo. Tutti come acque del Tamigi. Entrarono. Oh. Che moltitudine quei fiori della città di Londra. Seduti uno accanto all'altro. Stavano in un loro fulgore. Il ronzio di moltitudini. Era di moltitudini di agnelli. Mille e mille bambini. Bambine. Che alzavano le loro mani innocenti. Ora, come un vento potente, alzano al cielo le voci del canto. Come un tuonare armonioso fra i troni del cielo. Sotto di loro seguono gli anziani guardiani dei poveri. Vada alla pietà. Non cacciare mai un angelo dalla tua porta. Il dolore altrui. Posso vedere il dolore di un altro e non provare pena. Posso vedere la pena di un altro e non cercarvi un caro conforto. Posso vedere una lacrima cadere e non sentire la mia parte di dolore. Può un padre vedere il suo figlio piangere e non essere colmo di pena. Può una madre sedere e ascoltare un piccolo gemere. Aver paura. No, no. Non può essere mai. Non può essere mai. Non può mai essere. E può, chi sorride su tutto, udire uno scricciolo con i suoi piccoli dolori. Udire dei piccoli alati la pena e l'affanno. Udire i mali che i bimbi sopportano. E non sedersi vicino al nido, versando pietà nel loro petto. E non sedere vicino alla culla, piangendo lacrime sulle lacrime dei bimbi. E non sedersi notte e giorno, asciugando via tutte le nostre lacrime. O no, non può essere mai. Non può mai essere. Lui dà a tutti la sua gioia. Lui diventa un bambinetto. Lui diventa un uomo di pena. Anche lui sente il dolore. Non crederlo. Non puoi sospirare senza che ci sia il tuo fattore accanto a te. Non crederlo di poter piangere una lacrime senza che lui ti stia vicino. Oh, lui dà a noi la sua gioia. La nostra pena può distruggere, sinché non è perduta. Andata via, lui siede con noi e piange. Primavera. Suona il flauto che ora è muto. Gioia è alata, giorno e notte. Lusignolo, la lodola in cielo. Felici, felici, felici. Ti accogliamo nell'anno. Ragazzino pieno di gioia. Ragazzina carina e snella. Il gallo si canta. Cantate anche voi. Lieta voce di bimbi. Gran voce. Felici, felici. Ti accogliamo nell'anno. Agnellino. Ecco, sono io. Vieni a leccare il mio collo bianco. Lascia che io strappi la soffice lana. Lascia che io baci il tuo muso soffice. Felici, felici. Ti accogliamo nell'anno. Lo scolaro. Amo alzarmi. Un mattino d'estate. Quando alati cantano su ogni albero. Lontano il cacciatore suona il corno. E la lodola canta con me. Una dolce compagnia. È. Ma andare a scuola un mattino d'estate. Cancella ogni gioia. Sotto un occhio esausto. Crudele i bambini passano il giorno. Nei sospiri e nello scomento. A volte allora io stocchino. E molte ore d'ansia passo. Dal mio libro non prendo piacere. Ne seggo nella dimora del sapere. Vinto dal temporale triste delle lacrime. Ma come può l'alato. Che è nato per la gioia. Stare in gabbia e cantare. Come può un bimbo afflitto dalla paura. Non piegare la sua ala tenera. Non dimenticare il suo giovane rigoglio. O padre e madre. Se i germogli sono distrutti. Quando nascono. E i fiori spazzati via. Se le tenere piante dal dolore. Dall'angoscia. Sono spogliate della gioia nel giorno in cui spuntano. Come potrà l'essere. Come potrà l'estate. Nella gioia sorgere. I frutti dell'estate apparire. Come raccoglieremo. Quel che i dolori distruggono. Come benediremo l'anno che matura. Quando arriverà l'inverno. Con le sue raffiche. Canzone che ride. Quando i boschi verdi ridono. Con la voce della gioia. E il ruscello increspandosi. Vi corre ridendo accanto. Quando anche l'aria se la ride. A una nostra arguzia allegra. E contagiata. Ride tutta la collina. Quando i prati ridono di un bel verde vivente. E ride la cavalletta in quel lieto sfondo. Quando Mary, Susan, Emily. Dalle dolci tonde bocche cantano. La la li. Quando gli alati. Dai molti colori. Ridono nell'ombra. Dove sulla nostra tavola. Sono versate le ciliegie e le noci. Vieni a vivere. E sii allegro. E unisciti a me. Cantiamo il dolci coro. Di la la li. Il bambino negro. Mia madre mi generò nel sud selvaggio. E io sono nero. Ma bianca è la mia anima. Bianco come un angelo è il bambino inglese. Ma io sono nero. Io di luce orfano. Mia madre mi educava sotto un albero. Seduti prima che venisse la calura. Mi prendeva in grembo. Mi baciava. Poi indicava l'oriente. E cominciava a dire. Guarda il sole che nasce. Lì Dio abita. E dona la sua luce e il suo calore. E i fiori, animali, alberi, uomini. Ne hanno sollievo all'alba. A mezzogiorno gioie. Siamo posati sulla terra. Un breve spazio. Che possiamo imparare a sostenere. I raggi d'amore. E questi neri corpi. Questo volto bruciato. Non è che una nuvola. Un boschetto ombroso. Quando le nostre anime. Il calore sostenere sapranno. Scomparirà la nuvola. Udiremo la sua voce. Venite via dal boschetto. Voi mio amore. Mia cura. Gioite come agnelli. Tutto intorno alla mia tenda d'oro. Così diceva mia madre. E mi baciava. Così io dico al bambino inglese. Quando saremo liberi. Io nella mia nera. Lui nella sua nuvola bianca. Quando gioiremo. Come agnelli intorno alla tenda di Dio. Io lo proteggerò dal calore. Sino a che non potrà sostenerlo. Poi appoggiarsi in gioia. Sui ginocchi del padre. Io accarezzerò i suoi capelli d'argento. Sarò simile a lui. E lui mi amerà. Allora. La voce dell'antico bardo. Vieni vicino ragazzo di gioia. E guarda lo smuntare del mattino. Immagine del vero nato appena. Il dubbio è volato via. Le nuvole della ragione. L'oscuro disputare. L'artificio che tormenta. Follia è un labirinto senza fine. Un intrico di radici fa tortuosa la sua strada. Quanti sono caduti là. Inciampano tutta la notte sopra le ossa dei morti. E sentono di non conoscere. Se non ciò che li angoscia. Sono e vogliono guidare gli altri. Mentre dovrebbero loro essere guidati. iniziamoりました. Perchè la ragione. Lo è il d'escrizzi. È il d'escrizzi. È un'escrizzi. È il d'escrizzi.